Controllo più avanti. Controllo più avanti. Rivelo l'area. Rivelo l'area. Dardo stordente. Dardo stordente. Agli ordini, Brimstone. Sage, proteggi gli altri. Sii forte, Omen. Buon volo, Jet. Fermate il loro breach a tutti i costi. Sono stufo dei segreti di Cypher. Respiri profondi. Rintracciamoli. Io li troverò. Inizia la caccia. Pronti. Venite. Nell'ignoto. Occhi aperti. Concordo. Concordo. Disinnesca la Spike. Disinnesca la Spike. Nemici multipli in A. Nemici multipli in A. Diversi nemici nella base attaccanti. Diversi nemici nella base attaccanti. Nemici multipli in B. Nemici multipli in B. Nemici multipli in C. Nemici multipli in C. Diversi nemici nella base difensori. Diversi nemici nella base difensori. Nemici multipli al centro. Nemici multipli al centro. Nemici vicini. Nemici vicini. Nemico avvistato in A. Nemico avvistato in A. Nemico nella base attaccanti. Nemico nella base attaccanti. Nemico avvistato in B. Nemico avvistato in B. Nemico avvistato in B. avvistato in C. Nemico avvistato in C. Nemico nella base difensori. Nemico nella base difensori. Nemico avvistato al centro. Nemico avvistato al centro. Dispositivo nemico qui. Dispositivo nemico qui. Andiamo lì. Andiamo lì. Piazza la spike. Piazza la spike. Spike avvistata in A. Spike avvistata in A. Spike nella base attaccanti. Spike nella base attaccanti. Spike avvistata in B. Spike avvistata in B. Spike avvistata in C. Spike avvistata in C. Spike nella base difensori. Spike nella base difensori. Spike avvistata al centro. Spike avvistata al centro. Perfetto. Sta giù. Impeccabile. Non ci provare. Centro. Sul bersaglio. Addio. Silenzio. Nemico a terra. Basta così. Muori. Neutralizzato. Sconfitto. Colpo a segno. Giù. Ciao. Silenzio ora. Niente più segreti. Una bella morte. Dormi, fratello. Addio, Cypher. Non ci mancherai. Riposa in pace, amico mio. Ti manca la pazienza. Impara quella, poi parleremo di strategia. Hai seppellito bene i tuoi segreti, Cypher. Ma io sono un cacciatore. Li troverò. La tua giustizia mi spaventa, Viper. Non hai altro modo per trovare la pace. Omen, troveremo ciò che cerchi. Non resterai per sempre così. Promesso. Il loro breach non ha pazienza. State pronti a spostarvi. Killjoy non è pericolosa senza i suoi giocattoli. Distruggetegli. La loro reina si prepara a colpire. Uccidetela prima che diventi un mostro. La loro jet è veloce come il coniglio che è. Sarà una preda prelibata. L'aria fredda è fantastica. La neve nasconderà le nostre orme. Non siamo mai stati qui. Manca un bersaglio. Manca un bersaglio. Buona. Ma la prossima andrà meglio. Può andare. Mi sento comunque appagato. Raze, ti impegni sempre per tirarci su di morale. Grazie. Portaci alla vittoria, Brimstone. Ricorda, Omen. Sei un uomo, non un mostro. Che il vento guidi le tue lame, Jet. E le mie frecce. Ok, Cypher. Lo ammetto. Sei stato bravo. Viper, per essere una scienziata, sei molto violenta. Wow! Nessuno batte il nostro Phoenix. Brimstone, sei un vero leader. Jet, sei stata fantastica. Non sono invulnerabili. Ce la possiamo fare. Il vento soffia a nostro favore. Una seconda occasione. Risvegliate i vostri sensi. Se li trattiamo coi guanti, non impareranno mai. Perché vogliono proprio morire. Mi aspettavo di meglio.